Location particolare, guarda che Stella 2012 si differenzia dagli altri anni perché? Ma non ho capito un cliente. Una bestia sulle labbra. Si differenzia la festa di quest'anno? Ma aveva fatto anche l'altro anno? No. Ah, non c'è. È un'altra cosa. No, ricomincia. Allora, tutte le feste sono differenti perché noi siamo ogni anno più vecchi e più poveri, tranne i politici. Tranne i politici, però... Sì, per dire una demagogia, insomma, facile, come tirare o dare a uno che caga, come dice Frezzi. La domanda nasce spontanea, non sa di tappo, dai. No. Allora, ricomincia perché... intanto chi siete? Chi siete? Siamo a fare l'intervista. Ah. Allora, noi siamo qui per fare beneficenza e in questo caso l'assessore Pertoldeo, che è un politico, anche se non sembra, adesso vi dirà due parole appropriate perché io ancora devo scaldarmi. Prego. Assessore Pertoldeo la vediamo nel suo nuovo look di assessore all'urbanistica. L'urbanistica porta le rose, la natura per crescere. Ma io qua sono nelle vesti di Sandro Comini che è già andato a Udine. Posso solo dire che il nostro ultimo album è strepitoso. Che strumento suona? Ma di solito i fiori, difatti li ho, però alle volte anche la chitarra. Bravo questo Pertoldeo, secondo lei? È molto bravo e non sembra un politico, il che, come abbiamo appena detto, in questi tempi è un buon segno. Dobbiamo aggiungere ancora questa bellissima serata. È un concertino con un ukulele e un contrabbasso. Cosa ci proponete voi? Cosa avete proposto al pubblico? Abbiamo proposto un po' di canzoni vecchie e un po' delle nuove che sono legate ai mestieri. Mi ha detto Terenzani di salutarvi. Ricambio sentitamente. Posso dire, è tutta colpa di Nicolini, che adesso è morto, possiamo dirlo, prima che eravamo vivi o no, che eravamo vivi noi, cioè adesso che siamo... Perché lui ha iniziato con la storia dell'estate in città a Roma e dopo c'è stata l'estate a Pantianico, Taipana, dovunque, abbiamo speso un casino di soldi, un sacco di spettacoli gratis, nessuno ci paga più. Perché prima avevano i soldi solo i comuni, gli enti, eccetera. Adesso non li hanno più neanche loro, però praticamente... Sai che sei un politico perfetto? Tu sì che sei un vero politico. Yo no soy un poteo, pasa el marangón, mi place el bien el bon, mi place el bien el bon. Yo no soy un...